In prossimità dell'area archeologica di Gravisca, l'antico porto di Tarquinia, è situata la riserva naturale delle Saline, in un contesto ambientale affascinante e ancora incontaminato, popolato da stormi di fenicotteri rosa e da molte altre specie. Suggestivamente definite un giardino di acqua, pietra e sale, le Saline devono essere state luogo di primaria importanza sin dall'epoca etrusca. Da qui in lontananza si vedono svettare i tetti e le torri della città di Tarquinia, la più illustre tra le metropoli del mondo etrusco. Le tombe dipinte di Tarquinia sono una delle testimonianze archeologiche più significative della cultura figurativa etrusca, punto di partenza della pittura parietale europea. La ricchezza delle immagini e dei colori, l'originalità, la tecnica compositiva della pittura funeraria tarquiniese sono il riflesso di quella grande pittura parietale greca quasi del tutto scomparsa. Tarquinia rappresenta la più grande pinacoteca del mondo pre-romano. Molte di queste camere funerarie dipinte fanno parte della necropoli dei Monti Rozzi. All'ingresso della necropoli sono raggruppati grandi contenitori in pietra con coperchio che ospitavano i resti e il corredo del defunto cremato in età più antica. Dominante negli affreschi funerari arcaici è il tema del banchetto, dai molteplici significati, memoria della vita aristocratica, convito funebre allestito dai sopravvissuti o proiezione della vita terrena entro lo spazio di un aldilà felice allietato dalla musica di flautisti e citaredi. I soffitti degli ambienti riproducono il columen, il trave di colmo ornato con dischi in bronzo e le tende a scacchi dei padiglioni, dove si esponeva il defunto prima della sepoltura. Nella tomba delle Leonesse, le colonne che sostengono la tenda assumono l'aspetto delle colonne d'Ercole, oltre le quali i defunti banchettano nell'isola dei Beati. Il grande cratere dove si mescola il vino con l'acqua, simbolo del banchetto, diviene metafora della presenza del defunto stesso. Nella sua condizione di beata, la defunta è impegnata in una danza vivace. Oltre il limite del mare, ove guizzano verdi e azzurri delfini, i defunti rinascono a nuova vita, allattati dai felini fantastici che popolano lo spazio tra la vita e la morte. Lo storico romano Tito Livio non esitò a definire gli Etruschi il popolo più religioso di tutti, perché eccelleva nel coltivare le pratiche cultuali rivolte agli dei superi ed inferi e alle anime degli antenati che popolano l'oltretomba. Gli Etruschi dovevano riservare un ampio spazio a sacrifici e rituali cruenti, come il gioco sanguinario del Fersu, rappresentato sulla parete di destra della tomba degli Auguri, dove un personaggio mascherato, che ricorda un moderno Pulcinella, aizza una belva feroce contro un uomo legato e incappucciato. Nella tomba dei tori, oltre al sacrificio cruento, nell'agguato di Achille al giovane Troilo, si ritrovano gli elementi fondanti dell'ideologia religiosa etrusca, tesi ad enfatizzare la fecondità e la rinascita, rappresentate dai giochi acrobatici eseguiti da coloriti gruppi erotici. Nel timpano della tomba viene rappresentato il viaggio verso l'isola dei Beati, compiuto dal principe sul dorso di un cavallo marino.
Scriveva Lorenz. Gli Etruschi non hanno mai dimenticato qualcosa di radicale, perché era nel sangue loro e dei loro reggenti. È il mistero del viaggio fuori dalla vita, verso la morte. Il viaggio della morte e il soggiorno nell'aldilà. La meraviglia dei loro animi continuava a giocare intorno al mistero di questo viaggio e di questo soggiorno. Nelle tombe noi lo vediamo, fremiti di meraviglia e vivido sentimento che palpitano sopra la morte. L'uomo si muove nudo e raggiante verso l'universo, poi arriva la morte. Lui si tuffa nel mare, partendo per l'aldilà. La necropoli del fondo Scataglini è stata ricavata all'interno di una cava abbandonata affacciata su un profondo e stretto corridoio, ove le alte pareti della pietra si alternano alle cavità e agli anfratti delle tombe. È all'eternità che volgono fisso lo sguardo i volti di quei defunti che popolano la sommità dei numerosi sarcofagi all'interno delle camere funerarie dei magnati di Tarquinia. Prima fra tutte la tomba degli Aninas. All'ingresso le affascinanti effigie a dimensioni naturali di Charon, il demone traghettatore, e Vant, la morte bella, custode dell'oltretomba. Sullo spoglio pianoro proteso verso il mare si estendono i resti della città dei vivi. Fu Pietro Romanelli a dimostrare che proprio su quel pianoro sorgeva la città antica. Egli mise in luce le mura di cinta e una porta aperta sul territorio che prende il suo nome. Sulla porzione orientale del pianoro negli anni 30 del Novecento venne alla luce il più grande tempio etrusco finora conosciuto, l'Ara della Regina, ornato in origine sulla fronte da una splendida decorazione in terracotta. Nel museo di Tarquinia troneggia la lastra coi cavalli alati della biga che forse trasportava Ercole nell'Olimpo celeste a ricevere l'immortalità. Vicino al tempio si riconosce il luogo della nascita miracolosa di Tagete, il fanciullo con la saggezza di un vecchio che trasmise a Tarconte, fondatore di Tarquinia, della stirpe di Ercole, la religione degli Etruschi.